notare questa gamba molto sexy. Viene una bellezza. Andiamo avanti. Me l'hai rotto apposta per farmene prendere uno piccolo. Siamo Marina e Maurizio. Volevamo soltanto viaggiare e finalmente abbiamo comprato il camper dei nostri sogni. Ma chi caspita lo sapeva che era infiltrato? Rimanete con noi per un'estate piena di video nerd e tutorial su come ristrutturare una caravana infiltrata. Buongiorno. Vedremo alla fine se è un buongiorno. Ah, cosa stiamo facendo? Next step. Piatto doccia a posto, ve lo farò vedere. O forse ve l'ho già fatto vedere, non so. Bisogna vedere a che punto montiamo i video. Però quello che stiamo mettendo adesso sono le piastrelle in PVC. È un PVC abbastanza sottile, così non pesa. Ed è applicato, già lui ha un adesivo, ma lo applicheremo con un adesivo, o meglio una colla cosiddetta a contatto, tipo il vecchio Bostik, quello che puzzava, che lo appiccicavi, no? Che usava anche il ciabattino, lo appiccicavi, poi lo staccavi, lo lasciavi un attimino seccare, 5 minuti, lo riappiccicavi e una roba simile. Colore? Lo vedrete dopo. Facciamo, per ora sembra che sia nero. Tanto è grigio. Vabbè, dai, penso che già sia capito, no? Grigio, non lo so, è un grigio. Un po' più chiaro di quello che vi ho fatto vedere dell'aspiratore. Vabbè, va, è un grigio. Dai. E la domanda è, poi dopo saranno dritte oppure andranno su in diagonale così? Allora, sai, io vado d'occhio. Andiamo bene, una garanzia. Guarda che bella visuale da qui che ho. Allora, prima si mette la colla a contatto, poi si aspetta 5 minuti, nel frattempo si mette anche sulla piastrella, almeno io lo metto anche sulla piastrella, e poi dopo 5 minuti si appiccica, e poi dopo averlo appiccicato, aspetta, si aspettano altri 10 minuti e si schiaccia, e sembra incollarsi, abbastanza bene. Queste piastrelle in PVC hanno già un loro adesivo, che sembra anche abbastanza forte, però se le avessimo appiccicate su una superficie liscia potevamo anche cavarcela così, ma dovendola appiccicare su una superficie ruvida preferiamo abbondare. è il mio solito meglio mettere... È il nuovo motto di Mauri, meglio abbondare quam deficere. No, meglio evitare problemi mettendo abbondando. Cosa ho detto io? Abbondiamo. Notare questa gamba molto sexy. A breve noterete anche i residui di colla. Faccio un test, che colore è questo spennellamento? Allora, È è bianco, nel bidone bianco, ma visto qui sopra questo nero, azzurro? diventa azzurro indaco. Azzurro? Sì, perché è un violetto. Ma va a cagare. Kiss me, Licia, na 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 na. Vi faccio una cosa che ci ha fatto impazzire oggi. Abbiamo sentito una musica di un jingle in una radio, che non farò il nome, una radio famosa comunque, che faceva così. Stop. E a me mi si è aperto un cassetto della memoria. Mezzo cassetto. Sì, mezzo, perché non riuscivo a capire cos'era. Sapevo che era un jingle, una pubblicità, ma niente da fare. Beh, dopo 2 ore sei riuscito a trovare cos'è. Scrivetemelo sotto in descrizione se lo scoprite anche voi. Riascoltatelo. Adesso impazzite anche voi come sono impazzito io. Pensa se avevamo scelto un mosaico. Sì. Tutto di piastrelline 2x2.
Ragazzi, sono venuto a ritirare all'Amazon Locker della Palmera, qui in Spagna, e volevo fare un unboxing subito con voi perché è una cosa molto importante. E allora facciamo l'unboxing. Spero che non ci sia, c'è un po' di vento, spero che mi sentiate. Ragazzi, mi è arrivata una cosa importantissima. Il Sikaflex l'avevo finito. Che caso. Cremissimo, aroma, mocca, bonbon, crema irlandese. Il nostro fornitore di fiducia ci sta regalando il caffè. A 90 centesimi un Irish Coffee, ora vogliamo proprio vedere cosa esce fuori. Ah, siamo allora Merlin. Abbiamo preso il legnetto per fare la mensoletta, o meglio, per fare il portalampade. Pennello e colla per finire le piastrelle, il nostro marmo del bagno, la bevida è lista. Sembra che ci sia dentro veramente... Sembra di essere in Irlanda, sotto il culo di una vacca. Questa è la Irish Coffee. Allora. Buongiorno a tutti, Allora, consiglio, non so, io sto facendo così ma viene bene, vedo. Poi tanto questa aggiunta si pulisce. Per evitare di siliconarlo dopo, visto che comunque già sotto c'è una protezione, sto mettendo bene la colla nel bordo, così mi si incolla anche questa piccola parte di spessore della piastrella. E devo dire che sta funzionando, perché diventa dura e poi dopo si leva abbastanza bene nelle giunte. Così evitiamo magari un'altra perdita. Queste piastrelle le sto tagliando con la forbice perché sono molto dure, molto resistenti, PVC, però si possono e si riescono a tagliare con le forbici ed è bellissimo perché avendo degli angoli irregolari è uno spettacolo, si riesce a stare molto precisi. Però sta venendo un lavoro bello, a me piace. Quindi andiamo avanti. Sì, c'ho colla dappertutto. C'hai anche un baffo di colla, guarda. Questa sembra una caccola del naso. Che schifo. È appiccicosissima. Vabbè ragazzi. Dai, andiamo a farvi vedere un attimo, è buio, domani lo faremo vedere meglio, però non è ancora finito, ma quasi. Siamo arrivati fino a qua, e adesso ve lo faccio vedere. È venuto il momento di pulire. Il momento peggiore, con tutta la colla che hai spiaccicato in giro. Deve restare lì bello saldo. Dai, su. Con cosa stai facendo? Con l'acetone, che è un solvente apposta per eliminare i residui di questa colla malefica. E olio di gomito. Vediamo come viene. Guarda. Allora, lì c'è un puntino, guarda, no? Guarda che sto ancora facendo, vai a fare il tuo. Bene, iniziamo. Abbiamo tagliato finalmente la mensolina, il mobiletto, il portafaretti, insomma, quello che va su nell'angolo, che mi coprirà intanto il passaggio dei cavi e mi farà da plafoniera per le luci. Le luci sono queste qua, sono delle luci ultra piatte di diametro che andrò a fare, almeno il buco 5,5, totale 7,2, quindi farò un buco da 5,5, 5,6 magari meglio, per incastrare questo splendido applique. Ne metterò 3, visto che su 1 metro ho abbastanza, insomma, spazio. Queste saranno sotto interruttore che metterò lì al lato, e metterò anche una presa elettrica per un eventuale phon o barba o qualsiasi cosa, insomma, uno di elettrico 220 voglio attaccare. Li ho presi in Amazon, vi lascio il link in descrizione del video, così se eventualmente volete vedere quali sono e vi possono interessare. Sono faretti che vanno da 10 a 18 volt, quindi appunto prendono i 12 volt nostri, dimmabili, con molto fini, con davanti un satinato bianco, quindi non dà fastidio alla luce,
saranno cinesi, come ormai stanno facendo tutto in Cina, quindi la qualità dalle recensioni sembrava discreta, però insomma, cioè, su queste cose qua se si brucia una lampadina si cambia, ecco. Diciamo che il buco è standard, quindi lo si può sostituire con altri. Niente, quindi trovate tutto in descrizione. 3 faretti, uno a 50, visto che questo è 1 metro, quindi a metà, a 50, e uno a 75 e 25. Potevo fare meglio? No, esattamente la divisione corretta, perché poi in questo lato ci sarà l'interruttore e in questo lato ci sarà la presa elettrica, quindi devo mandare in pensione. È una cosa che non mi piace, però il mio vecchio avvitatore, Trapano avvitatore, perché non ce la fa più. Batterie sono andate e la meccanica dentro inizia a gracchiare, e quindi sono andato sul sito della Lidl dopo tante recensioni e devo dire che c'è questo nuovo attrezzo. Non ho fatto l'unboxing e non la farò però insomma ne parlano veramente bene. Avvitatore leggero, doppia batteria, 12 volt, un casino di utensili, ma insomma vediamo, io lo uso, vediamo come si comporta, sembrerebbe bene. Questo qua è l'elicottero della polizia, quello che controlla, ce l'abbiamo proprio sopra la testa, quello che controlla sostanzialmente il traffico, perché c'è l'autostrada qua vicino, e probabilmente noi, visto che stiamo cucinando, noi siamo Breaking Bad, voi non lo sapete. Mi sembra un bel lavoro, no? Insomma, è venuto bene. Dietro così. Ovviamente dietro così lo dovrò rifinire, però insomma va bene. Ho già fatto il segno per la 220 e quindi adesso procedo a fare il buco per mettere la piastra 220 con il mio Dreamers. Cosa sta facendo Mauri? A che punto è arrivato? Guarda che meraviglia di mensolina. Abbiamo le 3 luci, abbiamo già la presa piazzata e adesso stai mettendo, suppongo, l'interruttore. Sì. Guarda come sono brava e preparata. 12 volt illuminato. Illuminato? Sì, quando lo accendi questo qua diventa giallino. Devo vedere se farlo già diventare giallino prima, non lo so. Adesso vedo. Vabbè, comunque direi che è carino. Poi dopo immagino che smonti tutto e me lo molli a me per verniciarlo, giusto? Esatto. Non c'è le mosche, mi stanno... Eppure me le lavate la roba, no? Sì. Allora... Vabbè. Fatti una domanda. E datti una risposta. Io ho fatto la doccia ieri sera e le cose sono pulite, quindi... Ma... Nel frattempo io ho tolto tutta la colla dalle piastrelle con una quantità di acetone imbarazzante, che praticamente se avessi avuto lo smalto sui piedi sarebbe venuto via anche quello per osmosi. E quindi niente, adesso ve lo faccio vedere. Vedete che belle che sono? Queste piastrelle della Artens di PVC hanno l'effetto pietra. Molto carino. Siamo tornati a casa. Eh sì, dobbiamo verniciarli. Visto che il tempo è incerto, non si sa se piove o non piove, e questo ha un tempo per seccarsi di 6 ore, aveva deciso di venire a casa e dargli un impregnante che è un protettore che si usa anche per quelli che sono i top della cucina, no? È un protettore anti-acqua, anticolpi, insomma va bene, ecco, iniziamo. Se si può lavorare comodi, perché non farlo? No? Dico io. Questo dovrebbe essere un protettore trasparente e in effetti non colora proprio niente. Sai che vado a prendere gli occhiali, perché se no non riesco a capire dove l'ho dato. Oddio, anche con gli occhiali non cambia volta. Strano, di solito coloravano un po'. Le nuove tecnologie moderne. Avanti veloce. Giusto per i puristi del fai da te, è stato prima tutto levigato a mano,
con una carta vetro per smussare un pochino gli angoli vivi e levare quelle imperfezioni, quelle scheggette. Ecco qua, iniziamo a fare il mobiletto, o meglio la plafoniera, o non so come chiamarlo, dove ci saranno le 3 luci che avevo fatto vedere prima, 2 venti e l'interruttore. Ma la cosa assurda è che cinesi, perché a questo punto arriva dalla Cina, c'è praticamente il positivo di color nero, meno male che ci hanno messo una pegatina, come si dice, un nastro, un segno, e il negativo è bianco. Quindi se eventualmente comprate questo modello fate attenzione. Sarà fissato le 2 pareti con queste 2 staffe e poi metterò l'altro davanti, che l'idea è quella di fermarlo con delle calamite, così riesco a toglierlo e metterlo abbastanza veloce e fuori non risultano viti strane che si vedono. Quindi insomma dovrebbe essere un lavoro abbastanza pulito. Giusto per darvi alcune informazioni. Questa qua è la mensolina che poi verrà chiusa con questo sorta di tappo qua davanti, dove ci sono i 3 faretti col suo interruttore e una presa 220. Questo mi servirà anche per passare i cavi, diciamo, dalla parte posteriore del camper fino alla parte interiore. Ci saranno sia la linea della 220, che qui viene interrotta e mettiamo una presa 220, e sia 2 linee della 12 volt. Una che si ferma nella dinetta davanti e l'altra che arriva fino in fronte al camper per altri servizi. La chiuderò con dei magneti, così è di facile accesso in caso dovessi cambiare una lampadina o non so, fare qualche modifica, tipo tirar fuori la 12 volt, perché vorrei mettere una ventola qua, ma non sono ancora sicuro di cosa mettere, se cambiare tutto o mettere una ventola. Quindi comunque ho qua molto semplice l'accesso alla 12 volt, quindi viene una bellezza. Andiamo avanti. Vediamo il Mauri cosa sta facendo. Non lo so. Prendi la corrente? No, la do. Ah, ok. Sto collegando la 12 volt. Ho già collegato la 220 e l'abbiamo anche testata. Va bene. Così il tuo Fonda 2000 watt lo puoi usare. Ma se me l'hai vietato? No, non te l'ho vietato. Me l'hai rotto apposta per farmene prendere uno piccolo. No, non te l'ho vietato. Ti ho detto, se si rompe, guarda caso si è rotto, ne prendiamo uno da 1600 watt, che tanto va bene lo stesso, anche perché andiamo in posti sempre caldi, quindi il sole, il sole, il sole. Adesso lo voglio vedere acceso però, eh. C'è la prova del 9. Wow! Ta-da! In questi casi posso dire con molta superbia, meglio lo tenete a casa. No, beh, a parte gli scherzi, le battute, carino, con i 2 magneti qua al lato, bello incastrato dentro. Qui c'è la presa 220 con USB, bello, mi Si piace. sa mai che hai bisogno di caricare il telefono in bagno, sai. Esatto, poi tanto qua ci verrà uno specchio sopra, quindi queste cosucce qua. Bene, adesso? Vado avanti. Adesso Mauri taglierà gli angolini per la doccia e nel frattempo abbiamo una specie di ritrovo di ragazzini dietro di noi che si farebbero tranquillamente la grigliata. Secondo me si fanno qualcos'altro. Ecco, e noi comunque adesso continuiamo e seghettiamo. Mauri, ti hanno offerto qualcosa? No. Però vedi gli elefantini rosa che volano. Dai. Dai! Dai lima sta cosa! Ma te l'ho già limata, devi prenderla tu e darmi Ah, l'altra. ok. Bene, vattene. Ragazzi, ho una sorpresa per voi enorme. Ora vi porto a vedere cosa sta facendo Mauri in questo momento e poi mi ringrazierete per aver ripreso questo momento storico. Eccoci. Cosa sto facendo secondo te? Volevo comunicare al mondo Grigio. intero. Grigio, grigio come questo qua, grigio uguale, tutto grigio uguale. Grigio. Stai riprendendo? Sì, devo documentare questo silicone grigio.
Che meraviglia. Sì, è proprio grigio. Che bel lavoro simpatico stai facendo oggi? Sto facendo un lavoro da certosina, come si suol dire. Allora, siccome negli angoli ovviamente siamo imprecisi, però vanno siliconati, e sto mettendo una guida di carta qua, così, perché poi andrò a siliconare e poi levandolo rimane una striscia che nasconde un po' i difetti e intanto sigilla. Brava, eh? Sembra proprio il tuo lavoro. Boh, non lo so se è il mio lavoro o no. Però è venuto dritto. Sto cercando di farlo il meglio possibile, poi come prima, dritto. È sempre relativo. Ok, allora abbiamo messo la carta. Vieni dentro così la vedi. Devo entrare in bagno? Certo, siamo in due. Allora, abbiamo messo lo scotch qua, lo scotch, e adesso procedo nel siliconare per fare la guarnizione bella dritta. Ora adesso devo fare anche lì sopra, bah, lo faccio dopo. Una tecnica antichissima, va ripassato il silicone per far sì che rimanga tutto lucido. Che schifo. È funziona. Vabbè, ma ti posso dare anche un goccio d'acqua. Ah, è meglio. E poi, facendo molta attenzione a non macchiare, guarda, riprendi. Non si può dire che non ci sia una parte di te in questo camper. No, c'è tutto. Primo piano, grazie. Con lo sputazzo. Bell'angolino è venuto. Vieni qua che ti faccio vedere io come è venuta la siliconatura. Questa siliconatura qua è quella che insomma è un'ulteriore protezione proprio per le giunte. Siccome io adoro il Sikaflex e questo grigio perla, è un grigio perla, no? Sbagliato. Vabbè, questo grigio mi piace tanto e lo uso anche qua. No, a parte gli scherzi, anche questa è una siliconatura molto importante perché qua cadrà l'acqua e quindi devo farlo più spesso, un po' più alto, però uso sempre la tecnica dello scotch, del nastro da carrozziere. Ragazzi, siamo arrivati alla chiusura di questo video, come sempre grazie. Grazie per averci seguito fino a qui e aver anche ascoltato le canzoni di Mauri in questa puntata. Iscrivetevi se volete, invitate gli amici, i nonni, i parenti, zii, nipoti. A Natale. Se volete, Natale, Capodanno, Così. più siamo è meglio. No, a parte le battute, veramente vogliamo far crescere il canale, far crescere la community, così si dice, e grazie davvero a tutti quanti. Ciao ragazzi. Ciao.